Succa, succa che ti passa, che se ti allarghi poi ti scassa, e se succhi con passione puoi seggiare il polpettone. Quando poi diventa duro, prova a leccarmi il culo. Vedrai come godo, divento tutto un brodo. Se la succhi con pazienza, gusterai l'essenza. Se la succhi in ginocchio, proteggiti l'occhio. Se la succhi seduta, vedrai come sputa. Se la succhi in giardino, sarà un bel bocchino. Se la succhi nel letto, ti schizzo sul petto. Se la succhi in terrazza, vedrai come spacca sta mazza. E' una funcia meridionale, più la succhi e più è vitale. Se la succhi con rispetto, mettiti il rossetto. E' una funcia che ti sporca. Succa, succa, bella porca. E' un funcione universale, fai attenzione a non ti sgozzare. Succa, succa, buttana. E' una funcia siciliana. Tra le funce è la più prelibata. Sa di cannoli e di cassata. Se la succhi nel divano, fallo piano piano. Succa, ti sta funcia all'improvviso e scoprirai il paradiso. E' una funcia delicata che ti schizza all'impazzata. Succa, ti sta funcia senza ipocrisia, così finiamo questa bella poesia. Succa, ti sta funcia. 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 Succa, ti sta fungia per cesse. Succa, ti sta funcia. 살 phải con